Eppure sentire dei fiori tra l'asfalto Eppure sentire nei sogni in fondo a un pianto Nei giorni di silenzio c'è Un senso di te C'è un senso di te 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 No, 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 no La sposa più bella che ho visto nei miei 27 anni è lei Allora, mozza io lo dico in privato, alla Chiara tanti auguri Auguri? Ebbene Così ti racconto a questi sposi, dovevano andare a telecamere, aspettate, che dovevano andare a telecamere Auguri e figli maschi Aspettiamo un erede Così so che dovevano andare a telecamere, allora, per gli sposi, io gli sposi No, femmine è meglio, sì, sì, erano solo greca Ah, meno che non sei come lui E auguri e figli maschi Congratulazioni, spero di esserci anche nei prossimi 100 anni Congratulazioni e felicità per sempre Stand by me So darling, darling, stand by me Oh, no, stand by me Oh, stand Stand by me Stand by me Allora Allora E siete due persone tutte e due molto belle, semplici e forti Tenete duro, la vita è dura Ma voi siete più duri della vita Sono venuto anch'io al matrimonio Volevo ringraziare gli sposi Ringrazio di tutto E ancora tanti auguri Stato bene, non avevo il coraggio di fare Un messaggio agli sposi Ma stiamo pure Che ci divertino per tutta la loro vita Matteo, aiutami Bene, bel matrimonio La gente è simpaticissima Io buono È vero, Matteo ha lavorato all'ini per canto Congratulazioni Prima o poi ci sono anch'io a posto tuo, Chiara Finalmente ce l'avete fatta anche voi Congratulazioni Mossa, dacci dentro Chiara e Mossa Auguroni, complimenti ce l'avete fatta E speriamo anche noi di esserci tra 25 anni per il nostro argento Manolo, mi raccomandvi Trattala bene Perché lei è proprio una brava, bella ragazza Vi auguro una vita felicissima insieme E sono molto soddisfatta che ho fatto la parrucchiera per voi Un auguro agli sposi, grazie della giornata, è stato un bel po' caldo Quando ci volete invitare a vedere casa Vorremmo vedere anche il video del vostro matrimonio, grazie Grazie